Guccione prova a destreggiarsi in mezzo a due, arriva Montini, cross con il destro, deviazione, palla alta Guccione riceve, va col sinistro da Fara, c'è e respinge Questo è il replay Mulazzi per Comenensia, deviazione, autoreta e vantaggio Juventus, minuto 18 sul cross di Comenensia Il tocco di Masetti a tradire Borra, vantaggio per i bianconeri Cross di Comenensia, Masetti se la butta in porta, proteste dell'Arezzo Ballone buono per il destro, la gran parata di Daffara su Foglia Ha provato dal limite il numero 24 Si avventura il collega Borra che sbaglia, poi rinvio Turicchia da casa sua, deve impegnarsi Borra Ci ha provato dai 35 metri Simone Guerra che accompagna il pallone con il passaggio verso Angele, salta il portiere Angele, salvataggio sulla linea, che azione della Juve Asa la fa scivolare, lato corto, uno contro uno di Asa, l'appoggia all'indietro, Angele, il controllo Angele, alza troppo da buona posizione, ma che bella azione della Juve Guccione, tocca all'indietro, può andare con il cross, Foglia e un tiro da Fara, risponde Punto ribattuto al solito Palumbo che mette in mezzo, deviazione, traversa Rivediamo il calcio d'angolo di Palumbo con Muaremovic, era stato bravissimo a smarcarsi Savona gioca corto, Palumbo vuole il sinistro da casa sua, gran parata di Borra Adesso Asa può convergere, creare scompiglio, ancora Asa deve calciare, lo fa! In due tempi la parata di Borra, Poccesi che prende ampiezza, crossa col destro Attento Muaremovic a Guccione, può calciare, sinistro deviato, il palo di Guccione non è finita Ci ha provato Gucci con il tap-in, Angele, si porta il pallone sul sinistro, poi lascia Palumbo, mette il cross in mezzo, arriva Comedenzia, deviazione al volo, palla sul fondo Turicchia può andare, uno contro uno, arriva adesso il raddoppio, Turicchia mette il cross Secondo palo Angele, un po' di difficoltà la squadra toscana a ripartire Bravo però Gaddini a mandare nello spazio Gucci col sinistro da Fara Miracoloso a fermare il numero 28, anche a tenerla tra i guantoni Arriva adesso il triplice, fischio dell'arbitro, cala il sipario Grazie a tutti Grazie a tutti